ragazzi, benvenuti in questo nuovo bike check. DJ Summit, DJ Summit, DJ Summit. Bass. Benvenuti in questo nuovo video. Oggi faremo il bike check della mia bici, è una Fuji Nevada 29. Ci spostiamo nel reparto gomme e sono delle Victoria Gato e come ruote montate Vera. Poi come sospensione uso una Suntour 32 a molla e mi sto scordando che sono tubeless. Freni Shimano, cambio Deore XT 2x10, di serie le manopole e il sedino, tutto quanto il manubrio sono dell'Oval. Questo qua è il blocco di sospensione. Come pedaline ci sono degli SLX e come portaborraccio sono delle One. Mi stavo dimenticando che il telaio è un M e vi spero che questo video vi sia piaciuto, questo è Desressico. Ciao.